Tutto il dolore sia mandato via nel nome di Gesù per la tua gloria Gesù Io rompo ogni maledizione generazionale di stregoneria e massoneria Io rebuco ogni spirito malvagio di shock o trauma E io comando ad ogni spirito di infermità di lasciare il suo corpo nel nome di Gesù Ogni dolore che se ne vada Ogni dolore, ogni pizzicolio di nervi siamo andati nel nome di Gesù Grazie Gesù Vediamo come camminiamo, come ci sentiamo Mi sento un pochino destabilizzato Mi sento meglio Al 100% C'è qualche dolore? Un dolore? È andato via Era da 53 anni Erano 10 anni più o meno che gli faceva male Gesù ti ha toccato in modo utente ieri Non mi sento più o meno che gli faceva male Quindi 10 anni, dolore in... Tutto il dolore? Di morire, sì La mattina io il dolore non alzavo, stavo male Poi pian piano andava via Ma sempre, sempre, sempre Tanto dolore, facendo tutto Non c'è finita Grazie